Bella raga, ciao a tutti dal cumendone veneziano, siamo in Austria Purtroppo, durcissimo posto in griglia, ha fatto una Q1 strepitosa, quasi la pole position Ma una Q2 negativa, quindi ci becchiamo a dodicesima piazza Spero di fare una buona gara, come sempre, vediamo un po' di non far casini La gara è favorevole, ma sappiamo che dobbiamo lottare l'uno Andiamo ragazzi, Gran Premo d'Austria Soft davanti, gomme medie Vai Se vogliamo adesso un posto nel campionato, devo fare l'accunto come noi Uh, un pazzo miraggio, un pazzo miraggio Mamma, vedi l'intervenibilità delle calute di quest'anno La cosa più bella del mondo Se mi levano sta cosa, mi incazzo Finalmente c'è sta cosa Incidentone che mi dà la possibilità di fare una partenza quantomeno tranquillata Adesso non devo sbagliare io, ho l'obbligo di finire bene Ho l'obbligo di finire da campionato Stare attento nel corpo Non aver fretta soprattutto E' quello che mi costa i danni alla moto Perché il problema è vero, sono che faccio danni alla moto Guido male Un'altra caduta godo Inominabile Ottavi, perfetto Una cosa molto positiva Per questo diciamo un fattore in più Che se possono cadere anche gli avversari Cosa che non si vedeva da MotoGP Zero Non so, da MotoGP 1603 Ok, non ancora conosco bene l'Austria Stavo posto qui, va bene Però si può migliorare Ma andiamo ad andare tranquillo Non si sforza troppo Faccio gli errori Colpisco le altre moto E faccio i danni Va bene lì C'è lì Teniamo giusti Non dobbiamo più sforzare Allora è che abbiamo vinto alla gara Con una moto della Kinkler Con un 14 infernale Quindi Non ho obbligo di vittoria Certo, il decimo posto sul campionato Mi servirebbe molto Per migliorare la carriera E qualche troppo lenti Non so, non commento tanto Ma è fondamentale far punti Ma qua è per poter Preocuperare sul decimo Quanto rischiamo Incidente per vino Molta bagarre comunque Molta bagarre Stiamo rischiando Però Stavo posto Meglio di niente Vediamo che le gomme medie Possono darmi un piccolo vantaggio E poi magari gli altri Deve avere problemi Alla fine No, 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 no Uh, madonna Cosa ho salvato Salvataggio Fantasmagorico Che però non mi fa guadagnare niente Rimango ottavo Quanto meno Non sono ancora morto Che bello Eh la nostra moto è troppo inferiore Questo un po' conta Ancora Niente da fare Il petto nostro è una gran favorevole Possiamo Intoppiamo Carveri Very good Perché si gira? Continuiamo così Continuiamo così Qua rischiamo di morire È malissimo Guarda come la perdo Proviamo un giro In miscela 2 Ma per sale Che lento Che lento Che lento Settima posizione Che comunque Non è negativa Però volevo Al molto meno Eguagliare La Finlandia Che è una cosa Che è vero Che però Facciamo tre secondi Facciamo più gare Quindi in tre giri È un po' più semplice Su tanti giri Devi Come si dice Tener di più le gomme Tutto Questo Forse Questa è una cosa Che non ho calcolato Però Teniamo sette giri Che sicuramente Cioè Teniamo comunque Il percentuale più alto Che sicuramente È meglio No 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 Bruttissimo errore Qua Cade vizioso Ma purtroppo Non è davanti Pccato No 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 Incredibile Incredibile Grandi Grandi Siamo quinti Grazie agli incidenti Cadono anche da soli Quindi non solo Da scontri Con altri Questo è bello Dobbiamo sfruttarla Però questo Dobbiamo sfruttarla A nostro favore Fioi Abbiamo anche un bel vantaggio Su quello dietro Sta succedendo Il finimondo dietro E anche davanti Mi va piano Vassana Va lontano Adesso E mancano Tre giri Trolla Tien Uno Tien Uno Che porta la casa Stavuto Posserebbe ovocolato Per noi In una gara Comunque favorevole Vai Vai Meccio scodatissima scodatissima l'accurante mi spaventa un pochino ma non troppo per il momento dai si cadono tutti davanti vincono ti prego no penalità incredibile è incredibile qualcuno mi ama qualcuno mi ama siamo quarti non so come siamo quarti quella curva sta facendo morti stiamo tutti questo lo pensa benissimo finalmente è una curva degna di nota se manteniamo anche dopo facciamo la gara arrivo ultimo tu le discorso non vorrei anche aumentare ancora quella cosina però dopo mi rendo conto faccio cagare sono in una parte delle gare questo è roccolato però stiamo abbiamo un svantaggio sui primi che va bene lasciamo proprio perdere no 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 piano piano andiamo anche due all'ora non me ne frega piano no comunque no vabbè se anche Rins se anche Rins è davanti no non ci credo ma cosa sta succedendo no Marquez è caduto siamo terzi no cioè non so cosa dire hanno messo del sapone su quella curva cioè non ho parole sembra anche esagerato adesso perché non ho mai visto in una gara così tante cadute così intanto Final Lap con la possibilità di un podio alquanto curioso alquanto curioso cadute a raffica adesso si ammazzano anche loro no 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 stai zitto stai zitto stai zitto stai zitto perché insomma sono caduti in 50 davanti ma sta maturando ok davanti stanno tranquilli non so cosa sia successo ma con 3-4 cadute davanti ci stiamo prendendo un podio spaventoso ha usato Morbidelli bene fuori e con un avversario ancora Morbidelli si ritirerà ed è terzo posto non ci credo non ha senso non è vero in attesa in attesa dei festeggiamenti del podio guardiamo insieme Nakagami ha vinto non ho parole vediamo quanti ritiri mamma mia sì sì gara pazzesca e siamo e siamo decimi 7 punti rimanendo su Morbidelli quanto godo raga incredibile non ho parole non ha senso forse oggi sperava di poterlo gravi finalmente veramente un podio insperato ma abbiamo sfruttato le cagate davanti perché l'avversario veramente tutti gli avversari davanti sono caduti meglio quasi tutti ma intanto bene piano si gode un podio che ha delle incredibili ci sarà anche l'unico forse quest'anno non ci sarà mai ma che bello il caschetto che lo fa come si fa yes vai cerimone nel podio ce la godiamo con la figota tutti oggi hanno dato il massimo ma non si può negare che questi idioti avevano fatto un sport qua un altro sport oh yes ci siamo anche noi esistiamo anche noi champagne la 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 ah no quelle parole oh mamma mia don't note parole veramente molto bene raga un saluto dal commentone veneziano siamo decimi primo podio nulla ha senso ma io godo ciao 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 ciao